Dalla nutrizionista. Buongiorno dottoressa. Grazie per avermi ricevuto. Buongiorno, si accomodi. Mi racconti un po' perché ha deciso di venire da me? Vorrei migliorare la mia alimentazione. Ultimamente non mi sento molto in forma. Capisco. Che tipo di sintomi o sensazioni ha avuto? Mi sento appesantito dopo i pasti e ho poca energia durante la giornata. Succede spesso. Può descrivermi la sua giornata alimentare tipica? A colazione prendo solo un caffè, a volte con un cornetto se sono di fretta. Quindi spesso la colazione è molto leggera o saltata. Sì, esatto. Poi a pranzo mangio spesso un panino veloce al bar. E di solito cosa contiene il panino? Prosciutto o salame, con un po' di formaggio. Capisco. E per cena? A cena faccio un piatto di pasta o riso, con carne o pesce ogni tanto. Quante volte alla settimana mangia verdure? Forse 3 volte alla settimana, ma non sempre in porzioni abbondanti. E frutta? Quasi mai, non ho l'abitudine. Va bene, quindi dobbiamo lavorare sull'introdurre più frutta e verdura nella sua dieta. Sì, so che dovrei, ma non ci riesco. Non si preoccupi, possiamo iniziare con piccoli passi. Va bene. Mi capita anche di bere poca acqua. Quanti bicchieri circa al giorno? Forse 3 o 4. Dovrebbe arrivare ad almeno 8. L'idratazione è fondamentale. Capisco, cercherò di migliorare. Fa attività fisica? Non molta. Cammino un po' per andare al lavoro, ma niente di regolare. Va bene. Non serve per forza la palestra, anche passeggiate quotidiane possono aiutare molto. Lo so, ma la sera sono stanco e non ho voglia. Ecco perché serve un'alimentazione che le dia più energia. Ha ragione. Devo cambiare abitudini. Esatto. Partiamo dalla colazione. Sarebbe importante aggiungere proteine e fibre.
Per esempio? Uno yogurt con cereali integrali e frutta, oppure pane integrale con ricotta e miele. Suona meglio del solito cornetto. Infatti, piccole modifiche possono fare una grande differenza. E a pranzo, cosa potrei mangiare invece del panino al bar? Una insalata ricca con legumi o tonno, oppure un piatto di riso integrale con verdure. Potrei portarmi qualcosa da casa. Ottima idea. Così risparmia e controlla meglio gli ingredienti. E per cena? A cena va bene la pasta, ma meglio integrale e in quantità moderata. Da abbinare sempre a verdure. Capisco. Quindi devo equilibrare di più. Esatto. E cercare di ridurre salumi e formaggi stagionati. Già, ne mangio troppi. Possiamo sostituirli con legumi, pesce o carni bianche. Devo anche perdere peso. Ho preso 5 kg negli ultimi mesi. In quanto tempo? In circa 6 mesi. Ok, allora con calma possiamo lavorarci. Non serve una dieta drastica. Mi fa piacere sentirlo. Non voglio rinunce impossibili. Non si preoccupi. Preferisco creare un piano realistico e sostenibile. Perfetto. Devo anche ridurre i dolci, vero? Sì, ma senza eliminarli del tutto. Magari solo una volta a settimana. Va bene, posso farcela. Ottimo. E al posto delle bibite gassate, meglio acqua o tisane? Ne bevo molte, soprattutto durante i pranzi veloci. È una delle cause della stanchezza e del peso in eccesso. Chiaro. Quindi devo bere più acqua e meno bibite. Esatto. Posso bere vino a cena? Un bicchiere ogni tanto non è un problema, ma non tutti i giorni. Ok, mi limiterò. Perfetto. Le preparo un piano alimentare settimanale semplice. Grazie mille, mi aiuterà molto. Cominceremo con piccole modifiche e ci aggiorniamo tra un mese.
Va bene, seguirò i suoi consigli. Sono sicura che vedrà già i primi risultati. Grazie ancora, dottoressa. È un piacere. Ci vediamo presto per il controllo. Arrivederci. Arrivederci e buona giornata. Dal medico di famiglia. Buongiorno dottoressa. Grazie per avermi ricevuto. Buongiorno, si accomodi pure. Mi dica, cosa la porta qui oggi? Negli ultimi tempi mi sento molto stanco, anche se dormo abbastanza. Capisco. Da quanto tempo ha questa sensazione di stanchezza? Direi da circa 2 mesi, forse un po' di più. Ha avuto febbre, tosse o altri sintomi particolari? No, nessuna febbre. Ogni tanto ho un po' di mal di testa. E come descriverebbe questi mal di testa? Forti, leggeri, continui? Non sono fortissimi, ma abbastanza frequenti, soprattutto la sera. Lavora molte ore al computer? Sì, passo gran parte della giornata davanti allo schermo. Allora potrebbe essere anche una questione di vista o postura. Ha mai fatto un controllo oculistico? È passato almeno un anno dall'ultimo controllo. Forse sarebbe utile prenotarne uno. Mi dica, come sta andando con l'alimentazione? Mangio abbastanza bene, credo. A pranzo spesso un panino veloce, a cena pasta o carne con verdure. Capisco. Consuma frutta ogni giorno? Non proprio tutti i giorni, più che altro nel fine settimana. Le consiglio di introdurla quotidianamente. E per quanto riguarda l'attività fisica? Faccio poco esercizio, a dire il vero. Solo qualche passeggiata la domenica. L'attività fisica è fondamentale. Camminare almeno mezz'ora al giorno può fare una grande differenza. Immagino di sì, ma spesso torno tardi dal lavoro e non ho molta energia. Proprio per questo muoversi può aiutarla ad avere più energia nel lungo periodo. Farò uno sforzo, ha ragione. Bene, vedo anche che la pressione è leggermente alta. Ha casi in famiglia? Sì, mio padre soffre di ipertensione. Questo è importante.
È bene monitorare regolarmente la pressione. Devo preoccuparmi? Al momento no, ma è meglio tenere la situazione sotto controllo e migliorare lo stile di vita. Capisco. Ho notato anche che dormo male. Mi sveglio più volte durante la notte. Si addormenta facilmente o ci mette molto tempo? Mi addormento subito, ma poi mi sveglio intorno alle 3 o alle 4. Potrebbe essere legato allo stress. Sta attraversando un periodo impegnativo? Sì, al lavoro ci sono molte responsabilità e scadenze. Lo stress può influenzare sia il sonno sia la pressione. Ha mai provato tecniche di rilassamento? No, non ancora. Potrebbe cominciare con esercizi di respirazione o una breve meditazione serale. Interessante, non ci avevo pensato. Sono pratiche semplici ma efficaci, specialmente se fatte con costanza. E per il mal di testa, cosa mi consiglia? Per ora eviti di prendere troppi farmaci. Controlliamo la vista e cerchi di fare delle pause al computer. Quante pause sarebbe meglio fare? Ogni ora, 5 minuti lontano dallo schermo. Può anche fare qualche esercizio di stretching. Sì, questo potrei provarlo già da domani. Perfetto, e non dimentichi di bere molta acqua durante la giornata. A volte bevo solo 2 bicchieri al giorno. Troppo poco. L'ideale è almeno 1,5 litri o 2. D'accordo, cercherò di migliorare. Bene, le prescrivo degli esami del sangue per avere un quadro più chiaro. Va bene, li farò al più presto. Quando avremo i risultati, potremo capire meglio la causa della stanchezza. Grazie dottoressa, mi sento già più tranquillo. È un piacere. Si ricordi, alimentazione equilibrata, più movimento e meno stress. Farò del mio meglio. Ottimo, ci rivediamo tra qualche settimana per i risultati. A presto, dottoressa. Arrivederci e buona giornata. Per supportare il canale metti mi piace, iscriviti e attiva la campanella delle notifiche. In farmacia. Buongiorno. Avrei bisogno di un consiglio per un raffreddore che non mi passa. Buongiorno. Da quanto tempo hai sintomi? Da circa una settimana. Ho naso chiuso e un po' di mal di gola.
Ha anche febbre o dolori muscolari? No, la febbre no. Solo un po' di stanchezza generale. Capisco. Ha già preso qualche farmaco o rimedio? Ho provato con delle tisane e un decongestionante nasale, ma non mi sembra basti. Può essere utile aggiungere un antinfiammatorio leggero per alleviare il mal di gola. Serve la ricetta per quello? Dipende dal principio attivo. Alcuni sono da banco e posso darle direttamente il prodotto. Preferirei qualcosa senza effetti collaterali troppo forti. Allora le consiglio delle compresse a base di ibuprofene a basso dosaggio. D'accordo, le proverò. E per il naso chiuso? Posso proporle uno spray nasale con soluzione salina e un decongestionante più delicato. Va bene. E c'è qualcosa di naturale che possa aiutarmi? Sì, può provare delle pastiglie a base di propoli e miele per la gola, e integratori di vitamina C. Ho sentito parlare anche della vitamina D per il sistema immunitario. Esatto, è utile soprattutto nei mesi invernali. Vuole che le mostri qualche integratore? Sì, grazie. Però non vorrei spendere troppo. Capisco, le mostro sia la linea base sia una un po' più completa, così può scegliere. Perfetto. Un'altra cosa. La notte fatico a dormire perché respiro male. In quel caso può provare con delle gocce balsamiche da mettere sul cuscino. Interessante, non le ho mai usate. Sono naturali e aiutano a liberare le vie respiratorie durante la notte. Le prenderò volentieri. E per prevenire influenze più forti? È importante lavare spesso le mani, evitare sbalzi di temperatura e mantenere una buona alimentazione. Sto cercando di mangiare meglio, ma non sempre ci riesco. Anche bere molta acqua è fondamentale per idratarsi bene. Sì, ammetto che bevo poco durante il giorno. Può portare sempre con sé una bottiglietta, così si ricorda di bere. Giusto consiglio, grazie. Un'altra domanda. Posso prendere questi prodotti insieme? Sì, non ci sono interazioni gravi, ma se assume altri farmaci è meglio dirmelo. Prendo solo una pillola per la pressione ogni mattina. Allora le consiglio di prendere l'antinfiammatorio dopo i pasti, non a stomaco vuoto. Perfetto, seguirò il consiglio.
Vuole anche delle pastiglie per lenire il mal di gola più velocemente? Sì, mi farebbero comodo, soprattutto al lavoro. Allora le do delle pastiglie da sciogliere in bocca, con effetto emolliente. Benissimo. Per quanto tempo dovrei continuare la cura? Se i sintomi non migliorano entro 5 giorni, è meglio contattare il medico. Chiaro. E per il raffreddore dei miei figli, posso usare gli stessi prodotti? Dipende dall'età. Quanti anni hanno? Uno ha 8 anni, l'altro 12. Per il più piccolo meglio solo soluzione fisiologica e sciroppo delicato. Per il più grande possiamo valutare anche un decongestionante leggero. Grazie, non volevo sbagliare. Ha fatto bene a chiedere. Per i bambini bisogna sempre fare attenzione. Allora prenderò anche lo sciroppo per il piccolo. Perfetto, glielo preparo subito. Quanto devo dargliene al giorno? 2 cucchiaini, mattina e sera, dopo i pasti. Benissimo. Mi scrive le istruzioni? Certo, gliele scrivo direttamente sulla confezione. Grazie mille, molto gentile. È un piacere. Vuole che le metta tutto in una busta? Sì, per favore. Ecco qui. Spray nasale, compresse, integratori, pastiglie e lo sciroppo per suo figlio. Perfetto, quanto devo pagare? In totale sono 25 euro. Ecco a lei, pago con la carta. Va benissimo, un attimo solo. Pagamento effettuato. Grazie ancora per la disponibilità e i consigli. Si figuri, è il mio lavoro. Se non migliora, non esiti a tornare o a sentire il medico. Lo farò senz'altro. Buona giornata. Buona giornata a lei e buona guarigione. Seduta dalla psicologa. Buongiorno dottoressa, mi sento spesso ansioso e stanco. Buongiorno. Da quanto tempo ha questi sintomi? Direi da alcuni mesi, soprattutto per via del lavoro. Capisco. Ha difficoltà anche nel sonno? Sì, mi sveglio spesso durante la notte.
Lo stress può incidere molto sul riposo. A volte penso di non essere all'altezza. È un pensiero comune, ma possiamo lavorarci insieme. Mi piacerebbe avere più fiducia in me stesso. Possiamo iniziare con piccole tecniche di respirazione e rilassamento. Crede che possa funzionare? Sì, se praticate con costanza possono ridurre ansia e tensione. Mi dà sollievo sapere che ci sono strumenti utili. È già un ottimo passo il fatto che lei ne parli apertamente. In palestra con l'istruttrice. Buongiorno, è la mia prima volta in palestra. Benvenuto. Quali sono i suoi obiettivi principali? Vorrei dimagrire un po' e avere più energia. Ottimo. Ha già fatto attività fisica in passato? Solo qualche corsa saltuaria, niente di regolare. Va bene. Possiamo iniziare con esercizi semplici e graduali. Perfetto, non voglio esagerare subito. Certo, le propongo 3 allenamenti leggeri a settimana. E devo seguire anche una dieta particolare? Sì, sarebbe utile abbinare alimentazione equilibrata e idratazione. Mi sembra un buon programma. Lo seguirò. Ottimo. Con costanza vedrà presto i risultati. Per supportare il canale metti mi piace, iscriviti e attiva la campanella delle notifiche.